Primo gradino, secondo gradino, terzo gradino. Primo gradino, secondo gradino, terzo gradino. Primo gradino, secondo. Non è quello che vidi che mi fermò. Ho un cuore che può amare il mondo intero. Io sono un gabbiano. E va bene, abbiamo smesso di giocare. Ma io vi voglio dire una cosa, una verità. Ero il bimbo più amato del mondo. Ma quei che mi corrono dietro, presto presto mi annoiano. E ancora mi trovai solo. Sono il secolo, adesso la tariva dopo i guardi la terra fertile degli altri. Non sapevo che fare con le mani, non sapevo stare sul palcoscenico, non dominavo la voce. L'ambizione dovrebbe essere discorso a ben più dura. Soltanto fino a ieri la parola di Cesare scuoteva il mondo. Ho la stessa ambizione dei conquistatori. Ero libero di possedere qualunque cosa desiderassi. La nobiltà non fa per me. E la ricchezza la stimo e non la stimo. Sono io il mistero del male che ti attrae e con cui ti batti. Siamo la barbarie del mondo. Su quella tastiera non c'è musica che tu puoi suonare. Ero libero di ciò evidente. Grazie.